La bellezza l'ha condotto all'amore. Non è la maschera ad attrarmi a quello che c'è dietro. E questo gli ha portato alla pace. Sento ancora sulle labbra il sapore di quel pace. Avevi detto che non credevi nell'amore. Tu ci credi nell'amore? E' lei il vero motivo per cui non lasciai Firenze. L'hai fatto per noi. Io amo il vino. Le notte fuori. E' te. Chi sono la risposta a quello che manca nella tua vita? Per te è quello che c'è stato che conta così poco da riuscire a metterlo da parte. E tu sei prudente. Ne ubriamo. Sei tu a mettermi così. Ho un marito. E quindi non mi ami? Tu lo ami. Sono io su un marito. Dimmi dov'è! E non è tu. Perchè non gli hai detto quello che voleva sentire? Non potevo. Perchè mi hai mandato via? Tu non sei un medici. Prima di tutto. E per sempre. No. No. Io sono tua. Grazie a tutti.